Allora, amore, guarda qua che bello. Lucia mi ha dato una mano a montare pure la scopa elettrica. La scopa elettrica sta No, ma sotto carica. questo carica batteria. Sì. Deve stare sotto carica almeno per 4-5 ore. Io mo lo lascio in carica, la lascio in carica. Poi, quando è domani, dopo passo e la stacco. Va bene? Guarda come è bellina, guarda.